Chi saranno gli immigrati ospitati dall'associazione Di Casa a Marghera? L'interrogativo fa discutere quanti non hanno accolto con entusiasmo l'iniziativa del sodalizio veneziano intenzionato a dare un aiuto concreto a chi ne ha bisogno e a dare un segnale forte nei confronti di chi si oppone all'ospitalità. Oggi ha espresso perplessità anche il presidente della regione Luca Zaia. Difficile commentarla così com'è la notizia, perché non si sa chi sono questi migranti, non si sa se sono bambini, se sono donne o quant'altro, ma soprattutto non si sa se sono profughi veri o richiedenti asilo, perché qualora fossero richiedenti asilo sappiamo già che stiamo dando ospitalità a 2 persone su 3 che non saranno mai riconosciuti come profughi. All'iniziativa dell'associazione Di Casa hanno aderito 35 soggetti, tra cui il parroco della Cita, Don Nandino Capovilla, che hanno prestato all'associazione quote tra i 500 e i 3.000 euro. La casa sarà situata a Marghera e potrà ospitare da 4 a 6 migranti. L'appuntamento con il notaio è alle porte perché sono stati raggiunti circa 80.000 euro necessari per l'operazione. L'associazione garantisce che ci saranno i dovuti controlli e che i migranti saranno seguiti da operatori specializzati nell'accompagnamento all'integrazione.